Quanti anni avevi quando Hai dato il primo bacio Ti sei fidanzato per la prima volta Hai avuto il tuo primo telefono Hai fatto il tuo primo tatuaggio Hai bevuto per la prima volta Hai fatto il primo piercing Lo hai fatto per la prima volta Hai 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 Grazie a tutti